Arriva in Italia Cupra Born e Boost 231 CV, nuova versione del design contemporaneo ed equipaggiata con un motore di maggior potenza. Cupra Born e Boost monta un powertrain unico nel segmento di riferimento, abbinato alla tecnologia e all'architettura della piattaforma M e B, che si traduce in espressione di sportività pura, con cambi di direzione precisi e fluidi e un controllo esaltante. L'imponente coppia da 310 Nm offre un'accelerazione da 0 a 100 km all'ora in soli 6,6 secondi. Cupra Born e Boost sarà disponibile con due varianti di batteria, quello da 58 kWh, attualmente disponibile su Cupra Born 204 CV, e il nuovo pacco batterie da 77 kWh. Questa nuova unità di batterie, costruita su una struttura a 12 moduli e un peso di soli 503 kg, è in grado di portare l'autonomia totale della vettura fino a 548 km nel ciclo VLTP. Un riferimento assoluto non solo per il segmento delle berline compatte, ma per l'intero comparto autoelettriche del mercato. E grazie alla possibilità di ricarica in corrente continua fino a 135 kW di potenza, può essere ricaricata dal 5% all'80% in soli 36 minuti. L'introduzione della versione più potente e sportiva di Cupra Born arricchisce ulteriormente le dotazioni di serie dell'elettrica, a partire dai comandi pulsanti satelliti al volante, che permettono la selezione sequenziale dei profili di guida in modo diretto, pulsante a sinistra, e con il pulsante di destra con il quale si accede direttamente al profilo di guida Cupra. Questo profilo permette di trarre il massimo delle performance che la vettura è in grado di esprimere, attraverso l'impostazione di parametri chiave della dinamica di guida. Il propulsore eroga la massima potenza, la ripresa e frenata con l'ACC è più incisiva. Diventa più rigida anche la risposta dello sterzo. In condizioni di basse velocità, l'intervento del controllo della trazione è limitato e mentre la regolazione adattiva delle sospensioni con taratura più rigida viene gestita dal DCC su richiesta. Sempre nell'ottica di offrire stile e prestazioni in puro DNA Cupra, il brand rende disponibile su richiesta il nuovo Performance Pack, che include cerchi in lega da 20 pollici, pneumatici performance maggiorati, controllo dinamico dell'assetto ed ESP con taratura sportiva e possibilità di disinserimento. Inoltre, per apprezzare un suono di qualità raffinata su Cupra Born, è ora possibile scegliere il Beats Audio System, sistema audio premium sviluppato da Beats Audio. Il nuovo Tech Pack L riunisce la tecnologia più avanzata, completata dal dispositivo avveniristico per l'automazione del parcheggio, includendo Cassie Advanced con illuminazione maniglie anteriori, connectivity box per la ricarica wireless dei dispositivi mobili, connettività Car2X e Intelligent Park Assist, sistema in grado di integrare e gestire tutte le operazioni collegate alla manovra di parcheggio, rendendolo completamente automatizzato. Il prezzo ufficiale da listino di nuova Cupra Born e Boost 231 CV con pacco batteria da 58 kWh parte da 40.700 euro chiave in mano, mentre Cupra Born e Boost 231 CV con il nuovo pacco batteria da 77 kWh e omologazione 4 posti parte da 44.850 euro chiave in mano. Grazie per la visione!